Una ferita a un piede, una ferita, un fiotto di sangue a un piede, una ferita che parte dalla caviglia, un sangue nero, aggrumato, come un'annilotica striscia che forma poi dei laghi, un lago vittoria, un lago trionfo del blad, forse goccia questo sangue, credo, sul tappeto, una quasi struttura geografica, ho come l'impressione che questo sangue era aggrumato, mi evochi, mi ricordi, non so, un fiordo, un lago, quanto siamo così ricchi di acque, e quanto questa società tenda a fare dell'acqua qualcosa di assolutamente raro, dato che sarà divisa per ottenerne il nuovo combustibile carburante idrogeno, intanto rosso, un fiotto, quanto vorrei che questo sangue, piuttosto che così globuli rossi e ferro, fosse ossidabile rame, come quello delle molluschiche e gasteropodiche, no, credo che i totani, i cefalopodi abbiano al posto del ferro il rame, quale ossidante, ecco, verde, sicuramente verde, e dove finisce la goccia, forse cadrà, forse ristà grossa, e anche allo stesso tempo, come dire, così, pronta a cadere di sangue una goccia, di sangue una goccia, ed un fiotto, cosa volevo dire della sì, quanto più sensato sarebbe stato se fosse uscita come clorofilla linfa dal corpo, poi io fossi pianta, invece di pianta, qui c'è solo quella, mi sembra, dei piedi, pianta, piantate tutti i piedi possibili, vorrei un'immagine più ravvicinata della goccia, ma non ci riesco, ecco, forse adesso, forse più larga, così come una sorta di globulo, o più sensatamente di nido della vespa vasaglia, mi viene a mente il nido di una vespa vasaglia, il nido di una vespa vasaglia, una goccia di sangue, rossa, grossa, il nido di una vespa vasaglia, niente di piatto, se non la pianta, anche un po' arcuata, dei piedi, una goccia di sangue, ora macchio la telecamera, trovo che sia quasi un percorso, come ho già detto, fluviale, ancora l'aquilone cinese, che qui centrerebbe poco, questa, questo lago, ma interessante, io trovo, un'occasione, è stata solo una sbucciatura, che come su una gamba ormai di vecchio, è deflagrata, e ha fatto questo percorso, un di sangue, interessante a suo modo, quanto vorrei che fosse linfa, piena di clorofilla, invece è ferro ossidato rosso, rosso ferro ossidato, il nido di vespa vasaglia, le sorgenti del non so dove, inizia a prodursi, forse nella milza, il sangue o più sensatamente, mi pare, credo, forse, un lago, il lago, il lago sul comò, quel lago, quel ramo, del lago, sul comò, il sangue, di se stesso, conclamatamente rosso, fatto fossa, oh, posso riprendere la poesia di Judith, mi ammazzo di fori, fori occasionali, e bladico esce il sangue, a blad, blad ha proprio l'idea, no, sonora, di qualcosa che si aggruma, la percezione di un sangue non fluido, ma contratto, non è il termine esatto, contratto, né aggrumato, il termine corretto è coagulato, ecco, blad sa proprio di un sangue che si fa coagulo, co, coagulo, lo stivale, lo stimo come un drago, un inserto, così, basta, trovo che ne ho parlato abbastanza di questo geografico inserto, secreto mio, così, coagulato sangue.